Tra il giallo dei campi fluttuano tre onde con morbido moto, gusci di legno con sezioni di luce e trasparenze di vetro. Di bianco puro, pareti nelle sale nascoste sotto il suolo ondulato. Forme e colori di astratte figure ricercano il vero sotto quello che appare. Tecnica ed arte sono fuse ed unite se la mente è geniale. Tecnica e arte sono fuse ed unite se la mente è geniale, scrive Francesco Dario Rossi nel componimento dedicato al Centro Paul Klee di Berna. Il suo libero pensiero poetico si svincola dal legame esclusivo con i sentimenti dell'animo umano, per accompagnarci attraverso luoghi di cultura e di svago, musei, grattacieli, aeroporti, progettati da Renzo Piano sott'acqua, sospesi sul mare, protesi verso il cielo. Vetro, legno e acciaio con colori del cielo e delle montagne, frastagliate cime di Dolomiti. Come sui monti, percorso a più piani. Discende di vetro parete lastra di ghiaccio incastonato. In tre dimensioni tutto sembra volare. Tra spazi e volumi di pieni e di vuoti, ti immergi nella fiaba di arte e natura. Per l'artista, la comunicazione con la natura resta la più essenziale delle condizioni. L'artista è umano, è egli stesso natura, parte della natura all'interno dello spazio naturale, parte fondante di ogni idea architettonica. Realizzare un nuovo progetto significa ogni volta rinascere a nuova vita. Magica lanterna di vetro, nella luce del giorno pareti in cristallo con ombre e tonalità di colore. La notte l'interno risplende in magie di riflessi. Pensi alle lampade in carta dell'antico Giappone che assorbono la luce e diffondono caldo chiarore. Presente e passato fusi nei riflessi del vetro. Leggerezza e trasparenza permeano gli edifici. Le tecnologiche strutture architettoniche si smaterializzano, fluiscono nello spazio e nella luce per sconfinare nel tempo. La luce diventa materia, mentre persistenza e transitorietà si fondono magicamente. Lucida perfezione della sfera nella bolla di vetro sospesa sul mare. La biosfera ti accoglie come urna protetta. La mente incantata si dilata e trascorre a lontani orizzonti. Semplici linee di colonne in acciaio, colore grigio e lisce pareti rendono leggera squadrata struttura. La ricchezza dell'arte allarga gli spazi allagati di luce. Cielo, alberi, quadri in eterna armonia.
Le perfette simmetrie delle forme geometriche diventano spazi della collettività ed espressione dell'interiorità. Un'architettura madre, aperta al mondo e allo stesso tempo circoscritta. Luogo di incontri, ma anche spazio chiuso, che conserva e organizza fragili opere d'arte, proteggendole dall'incubo della dispersione. Come gru su nave di tempi lontani, il Bigo ti aspetta, con forti tiranti di tese strutture. L'ascensore ti innalza a guardare dall'alto Porto Antico ed Acquario, la città sullo sfondo, addossata alla riva. Edificio che vola, sei colonne sostengono volumi e li rendono leggeri. La vista in terrazza abbraccia Torino. Il tuo sguardo si stende su Alpi, Po, colline, sullo sfondo distese. Al culmine della struttura muta il punto di vista e i pensieri trasvolano liberi. Stupore e meraviglia. Tra grattacieli di luce e avveniristiche terrazze panoramiche, lo spazio dell'immaginazione si dilata a dismisura. Dalla terra al cielo, dal mare alle città, poetici palcoscenici di avveniristiche strutture architettoniche. Selva di tubi e condotte proiettati all'esterno. Rosso, blu, verde, giallo, colori dell'iride accesi. Scala mobile sale protetta da enorme serpente di vetro e ti porta in alto a sondare il mistero. L'architettura è una forma d'arte e persegue ideali di bellezza che potranno salvare il mondo. I versi di Francesco Dario Rossi ne amplificano la percezione e trasfigurano la luce, i colori, i volumi e gli spazi. È l'architettura su un piano ideale. È la poesia che dipingendo istanti e immagini ricerca il significato oltre l'apparenza. E offre le parole e le sensazioni più intense, fissandole negli istanti senza tempo dell'arte. Ancorata al pontile galleggia la struttura di vasche. Nel silenzio dell'acqua volteggiano delfini, risate di bimbi, zirli acuti di tordi paion le loro voci. Sbuffano spruzzi di mare laggiù verso il cielo, ebbrezza di azzurri ti avvolge.